Nel tredicesimo turno del girone C di Serie C trovano il successo Avellino, Crotone e Latina. Cade il Catania, non vanno oltre il pareggio invece Benevento e Foggia. Allo stadio Menti i rossoneri fermano sullo 0-0 la capolista Juve Stabia, portandosi a quota 18 in decima posizione e trovando il terzo segno X nelle ultime 5 gare. Prima frenata casalinga al contrario per le Vespe dopo 5 affermazioni su 5. I gialloblu restano primi in solitaria con 28 punti. Riassapora la vittoria l'Audace Cerignola, che torna ai 3 punti dopo 3 match battendo di misura il Catania al Monterisi per 1-0. Decisivo il sigillo di Malcore all'ora di gioco con l'attaccante Ofantino che riceve in verticale da Ruggero, dialoga bene con D'Andrea e trova l'incrocio col piattone superando Peters. Vince all'ultimo respiro il Crotone, che allo stadio Ezio Scida centra il successo per 2-1 contro il Monterosi. La sbloccano proprio i padroni di casa al 16° col colpo di testa ad opera di Crialese su cross di Tribuzzi. La riprendono i laziali 17 minuti più tardi con un altro stacco aereo, quello di Vittante, sul traversone dalla destra da parte di Frediani. Quando sembrava ormai tutto finito, arriva l'Eurogol di Bruzzaniti, che prende la mira dai 30 metri e sfodera una bordata incredibile che toglie le ragnatele dal Setti al minuto 93. Cala il poker l'Avellino, perentorio 4-0 ai danni del Brindisi allo stadio Fanuzzi. Moulet apre le marcature dopo soli 12 minuti, spiovente la punizione di Varela, sponda nel cuore dell'area e tocco vincente sotto porta del difensore. Gabriele Gori firma la doppietta che vale il raddoppio e il conseguente tris. Alla mezz'ora di gioco l'ex regina sfrutta un rimpallo, supera Saio e a porta sguarnita in sacca. Al minuto 58 Sannipoli verticalizza Casarini, suggerisce la punta biancoverde, scarica il mancino dalla distanza direttamente all'incrocio per il suo 8° gol in questa stagione. E di Sannipoli la quarta rete irpina 3 minuti più tardi, imbucata di Sgarbi, sterzata su Monti e Fasolino battuto all'altezza del primo palo. Il Latina vince per la prima volta nella sua storia allo stadio Franco Scoglio contro il Messina e lo fa con un netto 3-0. La squadra nerazzurra rompe gli equilibri sul finire della prima frazione di gioco con Yallow, che viene lanciato in profondità da Di Livio e davanti a Fumagalli non perdona. Minuto 58, il raddoppio di Paganini, che su corner battuto da parte di Crecco tutto solo nell'area piccola segna il suo secondo centro in questo campionato. A distanza di 3 giri di lancette, Riccardi verticalizza per Del Sole, che parte in posizione regolare a tu per tu con Fumagalli, chiude definitivamente i giochi. E 2-2 tra Benevento e Giuliano nel derby campano, andato in scena al Vigorito. Passano i giallorossi dopo appena 7 minuti, palla ad innescare il movimento di Marotta da parte di Carice, diagonale vincente dell'ex viterbese. All'11° della ripresa c'è la perla di Ciuferri a rimettere le cose a posto per gli ospiti col classe 2004, che si coordina dal limite e la mette all'incrocio senza lasciar scampo a Paleari. Il team di Andreoletti risponde e al 75° torna avanti. In prota inventa per Karic, che non ci pensa due volte, scarica la sfera nell'angolo più lontano. La beffa per il Benevento si materializza però a 3 dal termine, quando Ovisak riceve in aria da Caldore e trova l'angolino dopo 6 minuti dal suo ingresso in campo. Cade il Taranto per la seconda volta consecutiva. Al Viviani di Potenza è il Sorrento ad avere la meglio per una rete a 0. Ci pensa Martignago a regalare i 3 punti dopo un mese ai campani. Sugli sviluppi di un calcio d'angolo dalla destra, l'ex Alessandria la domestica e con una precisa staffilata batte così Vannucchi.
Con lo stesso risultato porta a casa la vittoria anche il Monopoli allo Stadio Liguori contro la Turris. Su corner da parte di Borello, Ferrini prende il tempo alla difesa corallina e di testa trafigge Fasolino per quello che è il suo primo centro con la maglia bianco-verde. Scoppiettante 3-2 in favore della Casertana contro la Virtus Francavilla alla nuova Arredo Arena. Aprono le marcature i biancazzurri al sesto col colpo di testa di Polidori che stacca sugli sviluppi di corner. In poco più di 20 minuti la doppietta di Curcio fa sognare i campani. Due reti quasi fotocopia per l'ex Foggia che in entrambi i casi segna di testa sul secondo palo, prima sul traversone di Tavernelli e poi sul finire del primo tempo, precisamente al 43esimo, sul tracciante stavolta ad opera di Damian. 2-1 rosso-blu e sesto sigillo in campionato per il fantasista. Non demorde la Virtus che reagisce col suo numero 10 Polidori, artistico, vince un rimpallo l'attaccante, trova questa parabola discendente che termina direttamente sotto la traversa. Al 20esimo del secondo tempo il gol del definitivo sorpasso per la squadra di Cangelosi porta la firma di Montalto che riceve il filtrante di Toscano superando forte e regalando così la quinta vittoria di fila ai suoi. Le emozioni non mancano neanche allo Stadio Curcio perché nel derby tutto lucano tra Picerno e Potenza termina 3-1 per i padroni di casa. È un Picerno straripante nel corso del primo tempo con tutte e tre le reti messe a segno nella prima mezz'ora. Bastano 4 minuti a De Cristofaro per sbloccare già la contesa. Palla in profondità, disimpegno, ospite errato e sassata del centrocampista che si spegne all'incrocio. Lo stesso De Cristofaro sforna poi anche l'assist al 23esimo. Cross al bacio sul secondo palo per Murano che di testa fa 12 in stagione. 6 minuti più tardi arriva poi l'autentica prodezza di Ceccarelli che direttamente dalla bandierina la disegna in rete trafiggendo Gasparini. Palo gol e 3-0 per la squadra di Longo. Quella di Franco Lerda accorcia infine le distanze al minuto 54. Imbucata ad opera di Steffè e tapin vincente di Caturano che di prepotenza si presenta nell'area piccola e batte sul mare.